Siamo qui. Pazza oh che figurino che sei. Mamma mia. Sono pronto per la serata chissi Alexi eh. Ma sti leggings? Eh? Che leggings? Questi sono beggi. Ho preso la taglia più grande ho preso un XXL. Che c'è Alexi? Sto per sbrattare. Ho preso un XXL ti piace? Ma mi sta bene secondo te eh? Ma vogliamo spiegare chi siamo adesso noi? Ma chi siamo? Oh madonna. Ma chi siamo? Dimmelo. Siamo lo Stiabros. Lo Stiabros Locos. E stiamo so chi? Donde stanno? Oh abbiamo morto. No vai frattino eh. Oh abbiamo morto. Frattino hanno tre ingridiamo infame. Frattino. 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 E se dico p***a rispondi tua madre. Quella p***a. Frattino. Oh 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 non lo dico però sentivo tu capito? lo è diablo no diablo ma veramente chi è? sempre senza capire ma chi è? non ti fanno entrare dobbiamo fargli ed outfit valerio ma sei nero e devi farci due drink a goccia d'obbligo che cosa ho visto? l'ho vista io lukaku quattordici e trenta e ventuno febbraio con lukaku frate ma cento di piazza del popolo pam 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 casino è successo terremoto per quanto non sembrava un'altra persona c'è lukaku si è chiamato virginia a piazza del popolo non solo e barbo a goccia nooo e chi non se lo fa è della ganga bersaglia e' della lazio scusa ragazzi sono stanco ci stiamo invertendo i ruoli sempre piano ma si? la goccia? è solo vodka noo nooo chi ti scusa? nooo chi ti scusa? chi ti scusa? chi ti scusa chi ti scusa? i francesi? oh marfan che ti scusa? Lo direi in francese, Martina No, no Ma non è mola, se no, è tutto a posto Oh, Los Diablos, un drink è morto Mamma mia, che schifo Alexi ha fatto che con Anna c'è l'insertezza Sì, giuro, giuro, giuro Anna, Anna, ti sto guardando Sei pacca... Tu mi smetti che... Ma perché Alexi dietro ha fatto... No, mamma mia Ma sempre, lui fa così No, lui guarda così Quando una cosa non va bene fa così Perché poi inizia un attimino anche a... Con una cosa di va bene Mamma mia, che liscio No, ha vomitato Mi sa che sta vomitando, regà Dio Savas Ah, c'ho un po' di o C'è un po' di porco di o, Savas Ci siamo ragazzi? Siamo pronti? Chi lo sono? Quanto manca la limousine? Vieni con me Devo farti vedere una cosa Vieni con me Una mano, una mano Entra anche tu, Alessio Che è successo? Dando! Dando! Dando, ho paura Dando! Valerio, non puoi ricaricare Non ti puoi ricaricare, non ti puoi ricaricare, non ti puoi... Valerio, non puoi ricaricarti con la cosa dell'iCos, Valerio, non puoi, non ti ricarichi Ragazzi, ci sono le ragazze adesso, ok? Valerio! Orco di... Valerio, scapio! Orco di... Matteo! Matteo! Ciao ragazze! Ciao, vai di scena, perché stai qui di serio? Ciao Simo! Ciao! Ma devo dire, casa mia, cosa è vostra? Ah, ciao! Tutte e tre rubate, 4 secondi contate! 4 secondi, fatto c'è, è pure in estate! 4 minuti è già finito! Ragazzi, arriviamo subito, su, adesate più al cuore! Certo! Vieni con me, Alexi, scendiamo! Salutiamo le ragazze, facciamo i gentili, perché... Ma che scendiamo? Abbiamo fatto altre parole di... Basti! No, stiamo, strano, che... Ah, mio fratello, vai a me il saluto, vai a me il saluto! Vamos, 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 sei carico, eh? No, vabbè, mi finisce, giuro! Ci ubriamo a me, ce ne smettiamo i codi, non ti facciamo, Alexi, sei carico? No, bro, ragazzi, mi sto perso di venire, mi giuro! Guarda qua! Guarda qua! Eh? Guarda qua! Eh? Piccolino, au! Piccolino, au! Piccolino, eh? Ma è qui la festa! Ragazzi, prima voi! Prima le donne! Prima le donne! Ma le donne, ma che c***o c'ha, Virginia! Eccoci qua! Ma che re? Oh! Ma che re sta roba, oh! Vi piace, ragazze? Sì, va va lì! Bello! Eh, vieni di solito questa roba! Abbiamo anche questa roba! Mio fratello! Tieni, fa il volo, al volo, fra! No, ma chi è il volo? Ragazzi, sta per partire! È partita! È andato! Anche tu! No, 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 va lì, va lì! Va lì! Vale! Alexi, lo faccio o no? Decidi te! E Maria, lo faccio per sicuro! No, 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 lo abbasso così, lo faccio o no? Vado? Vado? Vado! Dai! Tutto bene, ragazzi, siamo appena partiti oggi in limousine! Stiamo per andare direttamente... No, è la vado! Stiamo per andare direttamente... Questo è per voi, ragazzi! Grazie! Stiamo per andare direttamente al locale in cui passeremo la serata! Questo è per il nostro boss! No, Alexi, è di su! Cin cin! Cin cin, ragazzi! A tutti... A tutti i... Come si chiunque? I bodyguard! Tutti i bodyguard! I bodyguard! Tutti i bodyguard, ragazzi! Siete bellissimo, Virginia di più! Facciamo un brindisi, ragazzi! Per la serata dell'anno! Perché questa è la serata come le altre! Questa è la serata! È la serata che tutti aspettano! È l'esterno di Daniela! È l'esterno 2024! È l'esterno che tutti vogliono vivere! Siamo! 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 Siamo come c***o! Porca c***o! Il cane di porca puttana! Chat, vuoi definire una volta la persona, una ragazza alla volta? Ti facciamo venire per primo. È solo per far capire chi sono il nostro bandito. Facciamo venire prima... Algo! Ma per ultimo. Che dobbiamo fare? Doviamo far capire chi sono i nostri diablos. Una volta che vengono, qui dobbiamo fare il sud. Che siamo i nostri diablos. Cioè? Lo capisci quando siamo qui. Se scopiamo tutti. Esatto. Mi hai detto? Erika, vieni qua! Ci sento! No, no, Erika, vieni qua! Che ha detto? No, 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 siamo qui. Ha detto che vorrebbe... Scusarti e fare un figlio. A noi non ce ne frega un c***o voi. Ok. Fai sinceri. Ma però morite per noi. È la verità. Ti lascio? Io no. Ma che mi lasci? Ma che cosa mi lascio? Erika, giro di un attimo dall'altra ragazza, due secondi. Oh, serio? Per cosa mi lasci? Mi fa la guatta. Vuoi, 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 vuoi... Fa la guatta. Vai, fai la guatta. A posto. Ma a posto che pareggio? Esatto. Vabbè, pareggio, pareggio. Ciao. Grazie di tutto. Ciao. Simpatica. Come al solito. Sì! Prima da Sardegna. Ce l'ho fatta. Ma tu sei un cretino. Tu sei un cretino. Virginia. Ciao, Virginia. Noiosa. Sai che hai detto? Ogliosa. Ogliosa? Sei tutta ogliosa. No, va bene. Ha detto ogliosa. Ah, bravo, eh? Sei tutta ogliosa. Devo dirti una cosa, Virginia. Dal profondo del cuore di Matteo. Non c'è da ridere, ti lascio. Così, eh? Sì, non ci sbattere, passami. Ma sicuro? Certo che non sicuro. Sicuro? Stai quel c***o buona nella tua vita. Guarda la differenza di reazioni. Stai quel c***o di Barbo. Sì, perché guarda ormai... Vai dai Barbo. Sì, perché guarda ormai... La differenza di reazioni. Dopo... La Matteo... Ma lei io stai zitti, stai zitti. Vai dai Barbo. Per me è finita. La Matteo ha ragione, Matteo. Ma rompe i c***o, tiramenti ogni due secondi. Oh, Matteo. Mi dì, abbastano i due secondi. Bravo, Matteo. Comunque. Per cosa? Complimenti. Fatte rispettare. Stai quel c***o buona. No, Frank, mi hai rubato... Quasi sono dimostrazioni. Ma di cosa, oh? Mi hanno rotto il c***o. C'è male, vai Dio, vai! C'è male, caro Dio. Hai seguito? Sei una sola adesso di te. Come i vecchi tempi, chat. Mi sono fidanzato. Dai, rifidanzati. Mi rifidanzati, mi sono fidanzato. No, basta. Io sono stanca. Ti chiedi, scusa. Un secondo, parlo con la nascita. Sto con la lì dice... Solo per la gag. Poi torri ci lasciamo dopo sopra. Vai, vai, passa, passa. Amore. Siedi, scusa. Ti amo. Non sei. Sai che ti amo. Prima metti con mia mano. Sto scherzando, è un valore mai insieme. Quindi lo vuoi, bello? Certo, amore. 10 minuti la lascio. Guardami come sei impattito. Un secondo. Il volo, il volo. Ok, passiamo. Non potete salire l'ascensore, Alexi. Salite voi. Andiamo a finire, Alexi. Mio fratello, Steve. Mio fratello! Ragazzi, tutti ospiti miei stasera Per favore, sette bottiglie di acqua naturale fresca Carico mio, una frizzante, sette fresca Complimenti, hai fatto gol, hai fatto canestro Lebron James, Kobe Bryant, Cristiano Ronaldo, Messi Tutti insieme in un unico corpo, Alexi Serata basso Serata basso Ragazzi, inglese Aiutami, facciammi un'ottima Troppo, troppo Andrea Andrea, Andrea come dà? In Spagna In Spagna, come ti chiami? Rebeca, parziale Adesso tu dirne Ah, non ho la Conmigo Paciuccia me la poia Ok, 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 ok Are you guys single or have boyfriend? È single, è single, è single Ok, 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 ok E quando, quando anni lo spieneste? 22! Come va? Sei calmo, sei calmo! So, you are safe, 2002 Un secondo Deve dire ciupame la poia Però ciupame la poia? No, cosa vuol dire? Ti voglio bene Vai Io no hablo in spagnolo Bueno, bueno Ok, va E lo habla, ho un pulito Ciupame la poia, cosa vuol dire? Che, che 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 È molto bello Di go away Rebecca Se vuoi giocare con i miei sentimentos Ti mi vuole Rebecca Ti cuero Stavo io Mi sta per cacciare ma non capisce un caso Vai, vai Adios La tua tipa no dance club Muove la colita La tua tipa no dance chat Fa La pervertita Manda Nun su whatsapp Della fragolina Non mi abbonano su all'infanz E abbaio sull'affare Sono rosso Io la scopo con la candida Ne esco rosso pieno di sangue Anche se c'ho la minchia pallida Le piace la